Il primo giorno di scuola. Vi presento la nostra nuova studentessa Alison Argent. La prima partita. Ma che cazzo ti ha preso, McCall? Il primo bacio. Credi che potrai venire con me a quella festa? Decisamente sì. Il primo morso. Per diventare un uomo, il morso è un dono. Ci vogliono poteri sovrumani. È colpa tua se sono diventato così! Teen Wolf. Da questo giovedì alle 21 in prima assoluta su Fox.